Buongiorno, benvenuti al Focus TG. Siamo in diretta anche oggi per informarvi di quello che sta succedendo in Veneto. Notizia di servizio sempre molto importante. Alle 12:30 saremo in collegamento con la sede della Protezione Civile di Marghera, da dove il Presidente della Regione Luca Zaia farà il punto sulla situazione legata all'emergenza coronavirus. Quindi 12:30, fra mezz'ora saremo collegati. Dovrebbero esserci importanti novità, ripercussioni di quella polemica sul DPCM, il doppio DPCM diciamo emesso dal governo. Le regioni sono ancora sul piede di guerra, non sembrano aver mandato giù molte delle imposizioni contenute nel decreto emanato dal Premier Conte solo poche ore fa, ma di questo parleremo più tardi. Allora, in attesa di poterci collegare con i nostri giornalisti, che anche oggi sotto la pioggia sono fuori dalle redazioni per raccogliere notizie e farci capire che aria tira in Veneto, andiamo a vedere la prima notizia di cronaca che ci arriva dalla redazione padovana, ma riguarda in questo caso Rovigo, con 2 arresti e 9 denunce addirittura della finanza per frode fiscale allo Stato. Una frode fiscale tutta cinese ai danni però dell'erario italiano. L'ha scoperta la Guardia di Finanza di Rovigo e Adria, che dopo 1 anno e mezzo di indagini ha arrestato 2 cittadini cinesi e ne ha denunciati altri 9 tra la cittadina polesana e Cavarzere nel veneziano. A capo dell'organizzazione specializzata nella frode fiscale allo Stato italiano c'era una donna al momento in carcere. L'accusa precisa è sottrazione fraudolenta al pagamento delle imposte in concorso. Il gruppo apriva ditte tessili gestite da prestanome cinesi. Le aziende venivano programmate per essere chiuse qualche anno dopo per non pagare le imposte. La frode ammonta a centinaia di migliaia di euro, denaro che veniva trasferito in Cina. Nel blitz odierno i finanzieri hanno eseguito il sequestro di beni mobili e immobili per circa 700.000 euro. Questa era la prima notizia della giornata che ci arriva dalla nostra redazione padovana. Allora, in attesa, dicevamo, di poterci collegare con i nostri giornalisti, andiamo a vedere un video davvero incredibile che ci arriva in questo caso da... ce l'ha fatto pervenire un consigliere regionale vicentino e ve lo facciamo vedere. È una persona che con tutta tranquillità sfreccia al casello di Montecchio, almeno ci pare, quindi uscendo dall'A4 su di un monopattino. Adesso ce lo fa vedere Alessandro Costacurta dalla regia, togliendo l'audio perché non sappiamo se in qualche parte si possa sentire qualcosa che potrebbe essere sconveniente in questa fascia oraria, ma ve lo facciamo vedere. Ecco, questo è un video che sta facendo il giro del web in queste ore. Verrebbe da sorridere se non ci fosse infatti niente da ridere, perché è una persona che sta rischiando tantissimo, un gesto assolutamente da non emulare. Un camionista riprende questa persona che esce dal casello, non sappiamo se abbia percorso un tratto di strada sul monopattino oppure se abbia fatto appena un giro dentro, però insomma questa persona esce dal casello autostradale sul monopattino, una cosa pericolosissima da non fare mai, nemmeno per emulazione, nemmeno per scherzo. In ogni caso cerchiamo con la nostra redazione padovana, stiamo cercando di ricostruire l'accaduto. Pare che sia successo comunque poche ore fa, perché abbiamo visto la neve per terra e la serata di pioggia dovrebbe risalire o ai giorni scorsi o insomma a qualche giorno fa. Cercheremo di saperne di più. Questo video l'abbiamo già caricato anche sui social di Rete Veneta, sta facendo il giro del web proprio perché è una cosa incredibile che non si era mai vista. Un monopattino, i monopattini sono nel mirino, diciamo adesso, anche di tante forze politiche, perché vengono visti un po' come il paradigma dell'inutilità di alcune scelte di governo in tempi difficili, scelte condivisibili o meno, questo possiamo sempre discuterne. Il fatto poi che però qualcuno li usi per speciare in autostrada, magari non sapendo quelle che sono le regole che vigono in autostrada, insomma è una cosa davvero molto particolare. Allora, sempre in attesa dei nostri colleghi di cui in questo momento non abbiamo notizie, probabilmente dispersi sotto il diluvio che sta colpendo il Veneto da ore. Ricordiamo, questo pomeriggio arriverà la fase più critica dell'ondata
di maltempo che sta creando enormi danni, soprattutto per il momento enormi disagi, danni ce ne sono pochi per ora, quindi vedremo poi in tutto il Veneto. Allora, la prendiamo larga, abbiamo tempo, vediamo il servizio che ci ricorda cosa aveva detto Zaia nell'ultima conferenza stampa, ovvero quella di ieri, quando aveva risposto in modo non del tutto positivo, per usare un eufemismo, al nuovo DPCM. Abbiamo passato la soglia dei 4.000, 4.065 più 83. Nei numeri diffusi dal presidente Zaia, quello peggiore riguarda i decessi, che ha superato quota 4.000. Il governatore però evidenzia una curva con una tendenza in calo. La curva dà una tendenza in calo. Andando nello specifico, piega su Belluno, piega su Padova, piega su Treviso. Su Venezia mantiene un trend, se anche poco aggressivo, ma di crescita. Piega su Vicenza, piega su Verona ed è, diciamo, in tendenza a piegare su Rovigo. In Venezia resta ancora con una timida crescita. Per questo Zaia torna ad appellarsi al senso di responsabilità dei cittadini. Commentando poi le nuove restrizioni del DPCM, il presidente auspica un ripensamento da parte del governo. Se è vero che comunque le restrizioni, alcune regole ci servono, è altrettanto vero che da un punto di vista epidemiologico, sanitario, la chiusura dei confini comunali in questi 3 giorni non ha una ratio sostenibile. Mi fa piacere che il Comitato Tecnico Scientifico Nazionale, dopo di me, abbia detto le stesse robe. E allora, siccome fino a prima dicevo cazzate, io voglio vedere se qualcuno dice che adesso siamo in 2 a dire cazzate. Dire oggi che da un punto di vista sanitario, il rischio sanitario della chiusura di un comune di poche centinaia di abitanti o di 1.000-2.000 abitanti quei giorni sia uguale a quello della chiusura dei confini comunali di un comune di 3 milioni di abitanti come Roma, piuttosto 2 milioni come Milano, piuttosto che tanti capoluoghi di regione che vanno oltre i 200-300 mila e su abitanti, e vuol dire scientificamente una bestialità. Spero veramente in un ravvedimento del governo. Non è vero che non si possa prendere in mano questa situazione, alla luce anche di quello che dice il CTS. Nel frattempo la Svizzera inserisce Veneto, Emilia e Friuli Venezia Giulia nella lista rossa, vietandone dunque l'ingresso. Il governatore Zaia commenta: se io fossi lo Stato interverrei. Abbiamo visto Zaia ha chiesto, o almeno ha auspicato un ripensamento, un passo indietro da parte del governo, soprattutto su alcuni temi, in particolare quello che vieta tutti gli spostamenti intercomunali intercomunali durante i giorni di Natale, Santo Stefano e primo dell'anno, soprattutto perché si è fatto l'esempio di una grande città come può essere Roma, come può essere Napoli, come può essere anche Milano, rispetto al tessuto urbano, sociale del Veneto, dove paesi molto piccoli compongono quello che è la nostra regione, e le persone magari non possono oltrepassare il confine comunale per andare a salutare la madre, la sorella, i parenti, magari persone anziane che sono da sole, neanche per gli auguri di Natale. Questa disparità è stata stigmatizzata dal Presidente. Vedremo se il governo farà un passo indietro. Adesso vediamo un altro video che ci arriva stavolta dall'altopiano dei 7 comuni, ed è l'accensione dell'albero di Natale di Gallio, avvenuta ieri sera. Ve la facciamo vedere, atmosfera tipicamente natalizia, con una nevicata imponente che è proseguita poi per parte della notte, e poi del meteo che sta ancora imperversando anche sull'altopiano. Parliamo dopo, ecco l'accensione. Albero 2020, 5, 4, 3, 2, 1, Dashing through the snow in a one-horse open sleigh, o'er the fields we go,
fly. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells. Ecco, questo era il video dell'accensione dell'albero di Natale di Gallio sotto una nevicata da favola. Adesso, prima di andare in pubblicità, introduciamo il nostro ospite, ovvero Nicolas Faronato della pagina Meteo Bassano e Pedemontana del Grappa. Buongiorno Nicolas, ieri è andata bene con una bella nevicata, ti abbiamo visto anche sotto i fiocchi sul Monte Grappa. Oggi insomma pare che non vada così tanto bene. Accenniamo il tema, poi andiamo in pubblicità e ne parliamo dopo. Sì, esatto, come dici tu, buongiorno a tutti innanzitutto, come dici tu appunto la situazione meteo è peggiorata sia nel senso appunto del meteo stesso ma anche dal punto di vista delle temperature, perché al momento abbiamo 10-11 gradi e quindi diciamo che siamo passati da avere la neve in pianura ad appunto avere la pioggia fino addirittura a Cima Grappa, quindi veramente un rialzo termico notevole. Allora, questa è la mappa delle piogge della regione, vediamo se riusciamo a farla vedere al volo ai nostri telespettatori. Nelle ultime ore vediamo la fascia molto intensa, ma di questo e di molto altro ancora parleremo dopo la pubblicità. State con noi, torniamo fra pochissimo. Bentornati al nostro Focus TG, siamo in diretta anche oggi per informarvi di quello che sta succedendo in Veneto. In Veneto sta succedendo che è arrivato il maltempo, è arrivata l'ondata di maltempo annunciata da giorni e ne parliamo con Nicolas Faronato della pagina Meteo Bassano e Pedemontana del Grappa che è in collegamento qui con noi. Buongiorno Nicolas, grazie di esserti collegato. Allora, mentre tu parli magari noi facciamo passare qualche immagine, qualche mappa del maltempo. Intanto spiegaci che cos'è successo, cosa sta succedendo. Ma come sempre in questi casi il nord-est è fortemente penalizzato perché appunto abbiamo di fronte una vera e propria sciroccata, quindi venti di scirocco che da sud-est spingono, quindi sono in risalita dal mare Adriatico. Questo vento che è un vento molto mite, come si sente anche dalle temperature, ma soprattutto molto carico di umidità e purtroppo diciamo che il primo ostacolo orografico che questo vento incontra sono appunto le nostre prealpi. Quindi il massiccio del Grappa, l'altopiano di Asiago, più verso Trevigiano, il Col Visentini, il Pianezza, il Monte Cesena, tutte queste prealpi. Certo. Cosa succede? Che sbattendoci contro praticamente tende a fare questo effetto stau, quindi a concentrare le precipitazioni proprio sempre nelle medesime zone, quindi nelle zone prealpine, nelle zone pedemontane appena sotto adiacenti ai monti e poi nelle zone come ad esempio la Valbelluna o comunque tutte quante le Alpi in generale, Dolomiti, piccole Dolomiti e tutte queste zone qui. Allora Nicolas, noi facciamo vedere un'immagine di Asiago in questo momento dove non riusciamo a capire se stia nevicando, se stia piovendo. Vediamo che parte della neve caduta ieri in modo davvero molto abbondante si è già sciolta, pare che sia comunque una pioggia pesante. Ti risulta che sia già cambiato tutto anche in altura? Ma sì, sicuramente è pioggia, anche perché al momento la quota neve è intorno ai 1800-1900 metri addirittura, quindi sicuramente sarà pioggia. È chiaro che magari se Asiago in questo momento è al di sotto magari di un forte rovescio, può darsi che la pioggia, come dici tu appunto, sia un po' più pesante, però comunque al momento e almeno fino a questa notte domattina la possibilità che sotto i 1500 metri comunque la pioggia ripassi in neve è veramente molto remota. Poi da domani pomeriggio in teoria le temperature in quota dovrebbero leggermente calare e quindi dovrebbe riscendere la neve, però comunque a quote che rimangono medio-alte. Ecco. Medio-alte, certo. Vediamo dai dati dell'ARPAV, vediamo che sono già caduti nella giornata odierna un 60 mm a Velodastico, 56 mm a Crespano, una cinquantina a Gaglio che poi è mista, dicevamo, quasi 100 mm su a Feltre, ma tutta la fascia pedemontana è già ben oltre i 30 mm. Questo verrà confermato poi dalle precipitazioni pomeridiane?
Sì, assolutamente sì, anche perché appunto non abbiamo un margine di miglioramento. Avremo forse qualche pausa nelle zone pianeggianti tra il pomeriggio e la serata, però comunque la situazione sembra che, soprattutto nei monti e a ridosso di essi, le precipitazioni siano più insistenti ed intense. Nicolas, l'ultima domanda, vediamo, non so se riesci a vederlo anche tu, il grafico del Brenta. Il Brenta è salito da mezzanotte circa fino a pochi minuti fa di 2 metri nella stazione di Barzizza. Questa situazione dal vostro punto di vista potrebbe portare qualche disagio nelle prossime ore o siamo abbondantemente nei crismi di quello che è la portata del fiume? Sì, diciamo che appunto, guarda, ho appena fatto un articolo anche in pagina sulla questione dei fiumi, perché effettivamente sono in netto aumento idrometrico. E la stazione esatto ha toccato i 2 metri, anche se al momento sembra che la curva non sia più esponenziale, ma si sia leggermente appiattita, però appunto è anche perché nel pomeriggio, specie nelle ultime ore, le precipitazioni sono state leggermente meno intense rispetto a quelle che sono state in nottata. Tuttavia ho appena sentito un caro amico che abita nei pressi del Corlo e mi ha detto che appunto dalla diga sono partite le sirene che appunto indicano uno svaso del bacino appunto artificiale del Corlo, almeno per impedire che tutta l'acqua che appunto arriva giù dalla zona di Fontaso e quelle zone lì riesca poi in qualche maniera a riempire il bacino del Corlo e quindi da far sì che il torrente Cismon poi non sia molto gonfio nell'entrata poi nel Brenta stesso. Allora Nicolas, intanto grazie per queste informazioni, grazie anche per i video che poi noi condividiamo anche sui nostri social e nei nostri telegiornali che ci mandate sempre dal Monte Grappa, dall'altopiano. Speriamo di poterti rivedere a breve sotto una bella nevicata, perché vorrebbe dire che magari si può aprire una stagione turistica nei limiti di quelli che sono i dettami dei nuovi DPCM anche sulle nostre montagne, magari un Natale innevato e con qualche chiusura in meno rispetto a quelle che sono state annunciate. Grazie Nicolas Faronato di pagina Meteo Bassano e Pedemontana al Grappa, buon lavoro e buon divertimento anche. Grazie a voi, un saluto a tutti quanti. Torniamo in studio, ma solo per lanciare la pubblicità, perché fra poco arriva Luca Zaia. State con noi. Buongiorno, bentornati alla nostra diretta. Siamo in attesa di poterci collegare con la sede della Protezione Civile a Marghera, dove è in programma fra pochi minuti la conferenza stampa del governatore Luca Zaia. Il punto della situazione nelle ultime ore sull'emergenza coronavirus. Naturalmente si parlerà anche delle ripercussioni del nuovo DPCM, del doppio DPCM, soprattutto per quanto riguarda le limitazioni degli spostamenti durante i giorni delle festività. Sappiamo che ci sono molte perplessità, quindi Zaia di sicuro tornerà sull'argomento. Ha già chiesto ieri un passo indietro al governo, non sembrano esserci state risposte positive da questo punto di vista, ma si parla di un possibile allentamento nei prossimi giorni, probabilmente grazie proprio alle pressioni che le regioni stanno facendo sul Premier Giuseppe Conte, su tutto quello che è l'assetto decisionale della gestione dell'emergenza. Allora, prima di sentire Luca Zaia, che come sempre fornisce in prima persona i dati relativi all'epidemia, andiamo a rivedere gli ultimi dati, che sono quelli arrivati ieri pomeriggio alle 17, quindi sono gli ultimi disponibili. Teniamoli a mente perché poi si vanno messi in correlazione con quelli che Zaia fornirà fra pochi minuti. Allora, i casi positivi in Veneto ieri sera erano 73.706, 1.563 in più rispetto all'ultima rilevazione, per un totale dall'inizio dell'emergenza di 159.761. Ingrandiamo in modo tale da poter vedere bene questi tre dati, che sono importanti perché messi in relazione poi con quelli che darà Zaia fra pochi istanti ci fanno capire che
che strada prenderà la curva, ovvero è piatta, sta scendendo o torneremo a salire, perché anche queste informazioni sono fondamentali per capire cosa accadrà da qui a Natale. Sono 81.939 le persone che si sono negativizzate dall'inizio dell'emergenza coronavirus, ovvero dal 21 febbraio scorso. Purtroppo sono da mettere in queste tabelle anche 4.116 decessi, che sono tanti, sono cresciuti anche negli ultimi tempi. Purtroppo l'abbrivio della mortalità è la parte finale di quando scoppiano i focolai, quando l'emergenza torna a colpire in modo pesante. Prima ci sono i casi, poi ci sono i ricoveri, poi le terapie intensive e dopo alla fine purtroppo c'è un prolungamento di quella che è la mortalità. Andiamo a vedere i dati della sanità veneta, che sono fondamentali perché ci danno l'idea di come la sanità regionale sta rispondendo a questa fase molto complicata dell'emergenza. Sono 2.729 le persone ricoverate in area non critica, di cui 2.500 positive ancora e 229 che si sono negativizzate. Le terapie intensive sono 338 quelle impegnate, quindi un numero che è molto stabile ormai da giorni, e 27 quelle che si sono negativizzate e 311 le persone ancora positive al coronavirus in questa situazione nelle terapie intensive del Veneto. La differenza rispetto ai giorni precedenti sono 23 casi in più, 23 ricoveri in più in area non critica, quindi negli ospedali dove non c'è necessità di cure particolarmente intense, e 2 in terapia intensiva in più. Ci sono stati nel solo pomeriggio di ieri, 38 decessi. Questi dati che abbiamo visto finora vanno messi in relazione poi con quelli che fornirà Zaia fra pochi istanti. Zaia che dovrebbe essere in arrivo. Ecco, vi lasciamo al governatore. Sì, grazie. Si sente? Prova. Si sente? Grazie, buongiorno a tutti. E un saluto a tutti e saluto anche il gruppo delle mamme e dei papà che sono qui per il progetto di Fusina. So che sono state incontrate dall'assessore Lanzarin, dall'assessore Bottacina, dal dottor Dell'Acqua. Leggevo, mi riferivano che c'è questa proposta di biomonitoraggio, vedremo con la prevenzione, con la dottoressa Russo di organizzare un tavolo tecnico e capire cosa si possa fare, ben volentieri, se riesce a mettere in piedi o no. Non sono un esperto di queste robe, ma insomma, se lo hanno fatto altri non capisco perché non lo possiamo fare noi. E quindi penso che quando vi trovate? Nel giro di una settimana vedranno di fare questo incontro. Detto questo, passerei subito al bollettino, così economizziamo sui tempi. I tamponi oggi sono 2.870.960. Per l'esattezza vi do 2 dati. Questi sono tamponi molecolari. Esattamente nelle ultime 24 ore abbiamo avuto 16.386 tamponi molecolari. I tamponi rapidi, quindi gli antigenici, sono stati nelle ultime 24 ore, sono il totale, lo vedete, c'è 1.128.467. Nelle ultime 24 ore ne abbiamo fatti 35.677. Per un totale, con i molecolari, di 52.063. Avendo noi nelle ultime 24 ore 3.607 positivi, ne viene fuori che sui 52.063 tamponi totali i positivi sono una percentuale bassa, 6,93. Vi ricordate i dati, il 17% che vedevamo in TV? Ecco, se noi, voi sapete che peraltro adesso in virtù della nuova circolare i tamponi vanno sommati, quindi non c'è neanche più l'imbarazzo nel dire queste cose. Quindi 6,93, ieri era più alto perché era 7,51.
Il numero dei positivi da inizio di questa tragedia sono 161.805. Attualmente di positivi ne abbiamo 74.958. I ricoverati in questo momento sono 3.059. Questo è proprio il totale, che passa purtroppo di gran lunga il totale massimo dei ricoverati della prima fase. Noi siamo arrivati nella prima fase sui 2.004, dei quali, di questi 3.059, 340 sono in terapia intensiva e 2.719 sono in area non critica. Quindi abbiamo avuto un carico in ospedale e area non critica di 15 persone, in terapia intensiva di più 3. Totale dei morti nelle ultime 24 ore, il dato è sicuramente importante e preoccupante, 108, 4.173 morti. Spero siano finiti anche i dibattiti è morto con Covid o di Covid. Di certo questa è la stragrande maggioranza di morti che se non aveva il Covid viveva qualche giorno in più, o qualche mese in più, qualche anno in più, o anche anni in più. I dimessi sono 7.740 più 92. Allora, due considerazioni. Noi poi c'è qua il dottor Rosi, voi sapete il dottor Rosi è il coordinatore di tutta quella strategia delle terapie intensive in Veneto. Noi siamo oggi in una fase, speriamo, di parte alta delle curve, come vi ho detto in questi giorni, lo confermano i grafici, però è vero che stiamo parlando di Covid e se da un lato la tendenza timida è quella che si vede che tutte le curve, tranne Venezia, hanno una tendenza a scendere, ma è timida, ma è anche altrettanto vero che il Covid ci abitua a cambiamenti repentini, per cui oggi non possiamo tranquillizzare nessuno. Faccio un discorso che secondo me è doveroso fare all'inizio della maratona natalizia. Lo dico perché questo è il weekend, è il primo weekend delle festività natalizie, diciamo, dove si entra nel periodo strenne natalizie. È un weekend che rischia di diventare anche un weekend lungo dello shopping, perché c'è oggi, c'è domani, c'è lunedì e c'è martedì. Informo già che abbiamo fatto una verifica, il prefestivo di lunedì è prefestivo, quindi i centri commerciali e i parchi commerciali sono chiusi in base al DPCM, perché c'è stato chi giustamente ci ha chiesto ci potete dare un'indicazione. Il lunedì è un prefestivo, anche per il DPCM, per queste strutture che devono essere chiuse. L'affluenza e le grandi masse che si spostano oggi ancora ci portano ad essere la prima regione d'Italia per R con T. Per carità, non abbiamo un R con T oltre il 2 o il 2. Diciamo che in questa situazione siamo noi ad avere l'1,11, che tanto per capirsi un mese fa avere l'1,11 voleva dire essere più virtuosi della situazione. Oggi siamo quelli che hanno l'R con T più alto. Diciamo che da noi cala, siamo passati dall'1,22 all'1,11 e poi immagino che si limiterà ancora, ma cala lentamente. Allora, se da un lato un motivo è che siamo pieni di tamponi, facciamo tanti tamponi e questo incide tanto nel trovare positivi, contact tracing, il nostro contact tracing raggiunge l'85%, a differenza di altre realtà che magari non riescono neanche più a controllarlo, però è pur vero che la mancanza di distanziamento sociale fa la parte del leone su questa partita. Noi siamo fortemente preoccupati perché ci aspettiamo e ci dovremmo aspettare delle curve che comincino a virare. Non esiste che adesso l'alibi sia che è colpa del fatto che siamo stati in zona gialla. Cioè non è che funziona che se papà ti dà i soldi e tu li spendi per drogarti è colpa del papà perché ti ha dato i soldi, potevi andare a comprarti il gelato, le caramelle o altre robe.
Il Veneto è in zona gialla perché è virtuoso nei 21 parametri, è in zona gialla perché ha saputo gestire bene la condizione sanitaria, ma oggi la pressione si sente. Con 3.100 pazienti la condizione si sente. Allora, se i cittadini ci danno una mano e ci diamo tutti una mano e ci mettiamo d'impegno, evitando ogni forma di assembramento, ne veniamo fuori velocemente. Altrimenti dobbiamo lasciare il futuro con un punto di domanda. Allora qua si spacca, il mondo si spacca sempre in due. C'è chi vorrebbe il lockdown generalizzato tra i veneti, chi vorrebbe la fine di ogni forma di restrizione. Noi ci abbiamo messo impegno perché ricordo che abbiamo adottato misure che non ci sono neanche nelle zone rosse. Il cliente ogni 20 metri quadrati, la chiusura di tutti i negozi la domenica, la chiusura delle medie e grandi strutture di vendita. Però abbiamo anche visto che comunque l'assembramento c'è stato e capite che oltre il muro del suono non si va, in fisica lo si studia questo, nel senso che noi non è che possiamo teleguidare le persone perché sarebbe un fatto assolutamente, anche se qualcuno lo potesse fare, sarebbe una roba negativissima. Più che dare raccomandazioni non possiamo fare. Dottor Rosi l'ho chiamato qui oggi perché darà uno spaccato di cosa sta accadendo nelle terapie intensive, sia sulle fasce d'età, perché c'è anche una parte di popolazione purtroppo che si mette il cuore in pace, tanto dice, tanto io non ho più di 70 anni, tanto io non ho più di 60 anni, tanto io non ho più di 80 anni. Poi la verità è che nelle terapie intensive entra di tutto. Poi il dottor Rosi vi dirà anche quali sono i numeri poi e gli esiti delle terapie intensive. Però l'appello che faccio io ai cittadini è di evitare fortemente gli assembramenti. E purtroppo noi vediamo che ci sono fiumi umani che si dirigono verso i centri cittadini. Pensate, anche qui, poi verrà l'assessore Bottacin per parlare del tema allerta meteo, che è un'informazione che vogliamo dare. Stavamo valutando, io ho detto, vabbè, ma facciamo un appello, e un appello lo devo fare sul fatto della movimentazione in montagna. State fermi, state a casa, abbiamo frane dappertutto, rischio valanghe dappertutto, ha nevicato tanto, in maniera importante, vedete che possiamo tranquillamente in questa stanza stare con le porte aperte perché è sciroccosa l'aria, è caldo. Voi capite che queste sono le congiunture astrali che creano ovviamente smottamenti, frane, valanghe, e poi magari se sopra ci piove viene fuori anche tutto il tema alluvionale. Quindi capite che noi vedere i serpentoni di persone che nonostante l'allerta meteo si dirigono verso la montagna, ci chiediamo che senso ha. E ribadisco, la zona gialla ne viene fuori perché comunque abbiamo una squadra di sanitari che sono stati veramente in gamba, non come dice qualcuno che abbiamo aumentato a sproposito i letti per non andare in zona rossa. Guardate, in zona rossa non si va per il numero, non si resta fuori per il numero di letti, perché al manco bisognerebbe informarsi prima, no? Il vero tema è l'R+T, i veri temi sono la pressione e la gestione del contact tracing, che è importante tra i parametri, e altri parametri come quello del tasso di occupazione delle terapie intensive. Quindi io dico questo, guardate, veramente io spero che queste vacanze di Natale ci portino il regalo di vedere le curve che calano, però ogni cittadino sappia che la responsabilità sta in ognuno di noi. A questo punto la responsabilità non la si può più delegare alle istituzioni o al vicino di casa, ognuno di noi deve fare comportamenti compatibili e rispettosi di quello che è la salute pubblica. Mascherina, igiene e no agli assembramenti. Io passerei la parola a voi per delle domande e poi subito al dottor Rosi. Allora, cominciamo con Federiva, ho visto il dito di Salmaso, Nicolussi Moro, Fois, in quest'ordine. Grazie, buongiorno Presidente. Ciao. Devo riferirle due appelli che sono rivolti a lei, di cui anche in parte abbiamo scritto oggi, ma sollecitano comunque un suo commento e una sua risposta. Allora, il primo è relativo ai giovani medici. Mi ha scritto in particolare Laura Trento, che è una giovane medico di Rossano Veneto,
a nome però di, penso, un centinaio di medici che hanno mandato oggi una lettera, forse l'avrete anche ricevuta in mattinata. Non l'ho vista. Comunque, a beneficio del pubblico che ci segue, riassumo brevemente, è la vicenda delle scuole di specializzazione con il concorso effettuato il 22 settembre, 23.000 partecipanti in Italia, 14.500 posti. Di questi che dovrebbero entrare, questi 14.500 sono ancora fermi in attesa di sapere qual è il loro destino, perché una serie di ricorsi al TAR, controricorsi al Consiglio di Stato, burocrazia del Ministero dell'Università bloccano la graduatoria almeno fino al 15 dicembre. La presa in servizio sarebbe il 30 dicembre. Poi ci sono gli altri 9.000 che restano invece esclusi. Chiedono alla Regione di farsi portavoce presso il MUR, appunto, per i due filoni, insomma, cioè chi entra comunque tardi e chi non entra proprio. Grazie. Assolutamente sì, ma guarda, di questa vicenda siamo a conoscenza. Purtroppo è un caso che si ripete ormai ciclicamente, no? Il tema dei ricorsi poi manda in palla tutto, perché poi c'è l'attribuzione delle sedi per la specialità. Ne ho intenzione di parlarne direttamente col Ministro, cioè, probabilmente ne parlerò anche oggi, perché lo sentirò anche oggi, ma questa è una partita che va risolta a livello nazionale con un minimo di piglio e di determinazione, perché se deleghiamo tutto ai tribunali e al fatto di attendere sentenze o altro, in un momento nel quale i medici sono, come si può dire, linfa vitale per la nostra comunità, direi che è fondamentale farli lavorare e metterli nelle condizioni di lavorare. Ragazzi, sfondate una porta aperta, vi ricordo che noi siamo quelli che hanno per primi rotto, come si può dire, la sacralità, ipotizzando, ve lo ricordate, no? L'assunzione nei pronto soccorso dei medici laureati abilitati. Ne viene fuori un casino. Oggi se dovessimo rifare quel provvedimento probabilmente nessuno direbbe più nulla. Per cui hanno ragione questi ragazzi, questi professionisti, perché sono già tutti medici tra l'altro. E ne parlo. Ma ne parlo, guardate, ma è una roba, cioè, che grida vendetta, cioè, ma non per dar ragione a loro, a noi servono medici, punto. Tanto è vero che l'assessore Lanzarini ha fatto gli accordi con la scuola di medicina per addirittura avere gli specializzanti che entrino velocemente nelle corsie, che siano diciamo, operativi, figuratevi se noi non abbiamo interessi ad averli ovviamente operativi da subito. Albino Salmaso. No, già secondo. Perdonami, mi ero dimenticato. Nessun problema. Il secondo è relativo invece al tema che le sottoponevamo già ieri, cioè quello degli emigranti. C'è un cortocircuito di informazioni a livello di Ministero degli Esteri sulle istruzioni da seguire per il rientro dall'estero per Natale. In particolare oggi abbiamo pubblicato l'appello a lei rivolto da Monica Ferro, che è una vicentina di Malo che da 10 anni sta a Londra. La Farnesina non è tuttora in grado di dirle che cosa fare, cioè se fare i test rapido o molecolare, se la quarantena, ci sono indicazioni contrastanti. Anche questa lettrice dice: so che non è competenza della regione, ma so anche che magari Zaia può fare pressing sul governo. No, ma noi potremmo anche fare chiarezza e magari chiederò a questo punto alla dottoressa Russo di chiarire questo aspetto. Sinceramente questa questione mi è stata posta anche ieri sera da altro estraneo, mi ha scritto il telefono e io ho risposto. Io ho guardato il Ministero della Salute, c'è l'elenco dei paesi, a meno che non sia, cioè, mi sembra aggiornato, c'è scritto Gran Bretagna, ci arrivi, punto, cioè non c'è una quarantena da fare. No, Gran Bretagna fa parte dell'elenco C di quei paesi del gruppo C, che prevedono invece proprio la quarantena dal 21 dicembre al 6 di gennaio. È prima che non è prevista, è nella finestra. Ah, per la finestra, ho capito. Esatto, però al tempo stesso, perché abbiamo consultato il sito del Ministero degli Esteri, tra le FAC, quindi gli esempi pratici, viene detto: però se un cittadino italiano residente in Belgio, che è un altro dei paesi della fascia C alla pari del Regno Unito, vuole entrare in quella finestra natalizia, però aggiunge per motivi di lavoro, non si capisce perché uno che sta all'estero deve rientrare a Natale per lavoro, comunque questo è, no, a quel punto deve fare il test, quindi c'è un'indicazione comunque contraddittoria. E se ci fai avere magari direttamente la nota di questa signora, ci viene ancora più rapido porre il quesito. Grazie. Albino Salmaso. Ecco, Presidente, io avrei alcune domande che arrivano come Prego. c'è questa rubrica molto rapide. Poi, se fosse possibile, mi piacerebbe approfondire con lei, senza ovviamente portare via spazio ai colleghi, qualche aspetto del piano regionale
per la ripresa e la resilienza, quello che avete approvato lunedì in giunta con i 25 miliardi di richieste. Quello del recovery? Del recovery, sì, se fosse possibile. Allora, intanto una domanda di carattere generale, c'è qualche novità da Roma dopo l'appello che lei ha lanciato? Perché, no. Ecco, quindi inutile che insistiamo su questo aspetto. No, al momento non ci sono novità. No. Va bene, allora le domande sono queste. Il sistema dei tamponi rapidi nelle scuole per testare le classi in presenza di un positivo stanno procedendo senza intoppi o è vero che ci sono ritardi e mancano fondi per questa attività? Questa è Romina da Venezia che scrive questo. No, guarda, fondi no. Mancanza di fondi no, sicuramente l'efficienza non è al 100% perché la mole di, l'ho detto prima, il contact tracing riesce a coprire l'85%, la priorità sulle scuole è fondamentale, però è altrettanto vero che insomma la macchina è fatta di uomini e donne, considerate che quando tu cominci a fare 61.000 tamponi al giorno, qualsiasi formula matematica ce n'ha la dimensione di che esercito di professionisti ci vogliano. Va bene, poi la seconda domanda riguarda un tema che è già stato trattato. Prego. Qui. Allora, in ospedale sono consentite le visite in libera professione in ambito ostetico materno-infantile. Si prende No. un appuntamento? No, assolutamente. Sono tutte bloccate. Perfetto. E quindi in libera. In libera, benissimo. Quindi alla signora Marica che poi chiedeva Sì, prego. se una donna appunto in attesa di partorire può farsi seguire dal suo medico e quindi fare le visite di controllo o no? Ma perché probabilmente sta dicendo io che ero abituato ad avere la libera, adesso non ce l'ho più, quindi non ho più il mio medico. Chiaro. A questo punto il mio medico, che è anche medico diciamo ospedaliero, può comunque continuare a seguirmi. L'assessore penso la risolva alla volta di metà settimana sta roba. Ah, ho capito. Quindi è un caso Tu aperto. c'eri ieri? Sì. Ieri, è l'argomento che dicevo ieri, no? Cioè noi abbiamo deciso di chiudere non per fare un dispetto a qualcuno, per evitare che qualcuno dicesse avete chiuso tutto e poi garantite a chi ha i soldi la possibilità di farsi le visite a pagamento, per un fatto anche di rispetto. Adesso vediamo diciamo, di trovare una soluzione per riaprire, però il vero tema è che deve esserci ancora più marcato il tema della divisione, no? dell'attività libero professionale da quella ospedaliera, da quella istituzionale. Non può essere comunque solo il materno infantile se riapriamo la libera professione. Ah beh, si doveva riaprire per tutti. Stiamo facendo dei ragionamenti in base all'impatto ospedaliero. Insomma. Bene, allora l'ultima domanda e poi volevo cambiare argomento. Questa è Francesca di Mestre. Sì. Dice che domenica è stata al bar con un'amica, siamo stati insieme a 3/4 d'ora, poi questa amica ha scoperto di essere positiva perché ha fatto il tampone. Lei ha chiamato il suo medico di base, il medico di base non le ha imposto il tampone, lei sta, come dire, in isolamento a scopo precauzionale, perché il contatto è avvenuto dopo 5 giorni. Allora, quali sono le regole precise? Come dopo 5 giorni? Lei dice che in sostanza l'ha incontrata 5 giorni dopo la data della positività, per cui il suo medico... L'ha incontrata non 5 ritiene- giorni prima? Sì, prima sì. Ha ragione. Quindi, però il suo medico non ritiene assolutamente importante costringerla. Però guardate, lei rappresenta un contatto stretto di persona che comunque è risultata positiva, ma è risultata positiva nel momento in cui ha fatto il tampone. Certo. Nessuno sa dire quando è iniziata la sua positività, soprattutto la sua carica virale è iniziato ad essere contagiosa. Quindi adesso non voglio fare mestieri che non sono miei, però da un punto di vista di sanità pubblica penso che l'isolamento ci stia tutto. Il tampone facciamo 60.000 al giorno, uno in più non è che cambiava allora, poi il medico fa il medico, io non sono un medico, però diciamo era anche risolvibile velocemente se c'era questo dubbio, visto che è una situazione un po' ai limiti, un tampone rapido il medico lo poteva fare o lo poteva prescrivere, insomma. Però ripeto, io non faccio il medico. Chiaro, quindi è a Però disposizione di certo è un del- contatto stretto. Per capirci, se lei avesse avuto scaricata Immuni, leggiamola in maniera istituzionale, Immuni avrebbe mandato un messaggio a questa signora, gli avrebbe detto lei ha avuto un contatto stretto perché è stata più di 15 minuti vicina a una persona per meno di 2 metri il giorno tot. Vada, contatti il suo medico curante. Quindi questa è la procedura. Il medico a quel punto deve provvedere al test e alla quarantena. Certo.
all'isolamento fiduciario. Però anche questo non è vero, perché comunque è vero che c'è una finestra per i sintomi, però potrei citarti i casi, uno peraltro ce l'abbiamo in casa, adesso non voglio dire robe da De Berti, che si è sintomatizzata il 10° giorno, non ha mai avuto niente fino adesso mi scuserà il vicepresidente se ho detto una roba personale, ma insomma è utile per spiegare, cioè, stiamo sempre parlando di un virus, cioè, non è proprio un metro. Bene, no, scusate, posso andare su, allora, in questo dossier, Presidente, di 400 e rotte pagine, voi avete elencato una serie di interventi che ritenete prioritari, alcuni in fascia A e poi c'è la fascia B dove appunto il livello di urgenza è decisamente, sono 24 miliardi, quasi 25, 6 dei quali dedicati alle infrastrutture per la competitività e poi per la mitigazione del rischio ideologico altri 3 miliardi. Ecco, io vorrei concentrarmi un po' sull'aspetto sanitario che riguarda, come dire, è compreso in una decina di pagine, da pagina 317, da 308 a 317. E le chiedevo questo, siccome dando un'occhiata a questo dossier, nella prima parte gli interventi sono descritti con grande precisione, cioè indicate operativamente l'importo di spesa e anche dove eseguirlo e con quali tempi, però non sono riuscito a trovare qualcosa di analogo per la parte sanitaria, anche se la richiesta è decisamente importante perché ipotecate tra virgolette 3 miliardi. Allora ovviamente io le sottopongo la questione dell'ospedale di Padova, se lei ritiene che attraverso questi documenti sia una delle priorità indicate con assoluta urgenza e se me lo fa capire un po' di più, perché francamente leggendolo abbiamo trovato molte risorse assegnate alla ristrutturazione, alle norme antincendio, sicurezza e quant'altro, all'edilizia sanitaria, però non c'è, come dire, una voce come magari noi vorremmo da padovani, nuovo progetto ospedale di Padova, ipotesi di finanziamento da realizzare con, allora, questa è la domanda. Chiaro, no, ma confermo, ma il fatto che ci siano anche delle voci aggregate, intanto questo è un lavoro, cioè sono stati dei compiti volontari fatti per casa, perché noi adesso avremo un incontro urgente, abbiamo chiesto un incontro urgente come regioni al Presidente del Consiglio. Voi capite che comunque noi come regioni ci dobbiamo coordinare per presentare poi una progettualità e siete bravi quanto me in matematica per capire che se fate la proiezione di 24 miliardi di euro su Veneto, immaginate che se la proporzione è questa, a livello nazionale i 209 miliardi devono andare tutti a noi. Certo. Quindi servirebbe il doppio quantomeno. Ma sì, anche il triplo, il quadruplo. Vedo dei ministri che chiedono 200 miliardi solo per un ministero, per cui fate un po' voi. Adesso c'è da capire quale sarà la modalità. Noi abbiamo fatto un po' una lista della spesa, Albino, cioè, questo deve essere chiaro. Ovvio che l'ospedale di Padova... Il 36% è comunque vincolato a materia ambientale. Sì, appunto. Sì. Mi ricorda l'assessore che il 36% comunque è vincolato a materia ambientale. Considerate una cosa, che qui siamo ancora in un limbo, nel senso che non si è capito quale sarà la modalità poi di gestione da parte del governo rispetto ai rapporti con le regioni. Ma non ne pongo una questione di conflitto, dico giustamente noi siamo un braccio operativo sui territori, noi siamo quelli che possono garantire che la spesa sia efficace e immediata, ad esempio, di queste risorse. Padova per noi resta il faro, il problema sia che il dottor Flor sta andando avanti a sprombattuto con la partita di Padova. Cioè, se tu mi chiedi rispetto a tutti gli interventi di edilizia ospedaliera qual è il primo punto? Padova, punto. Ma a prescindere da questo documento, in sostanza? A prescindere da tutto resta Padova, ma è anche in quel documento dappertutto, cioè nel senso che non venga mai nessuno il dubbio che ci dimentichiamo Padova o Padova è di serie B. Per noi è una priorità, insomma. Ecco, e rispetto a... Considerate, perdonami, considerate cosa abbiamo fatto, e mi permetto di dire anche cosa ho fatto per riuscire a tirarlo fuori dalla palude sto ospedale. Nessuno si sarebbe giocato neanche un centesimo 4-5 anni fa su questa partita. Quanti mi hanno detto, ma è impossibile. Alla fine ne siamo venuti fuori. Adesso abbiamo un'area, abbiamo il dottor Flor come soggetto attuatore che sta andando avanti, e insomma noi abbiamo ragionevoli motivazioni di pensare che si farà,
però dico che il recovery deve avere a fianco provvedimenti commissariali, ve lo dico fino in fondo, cioè nel senso che se vogliamo fare veloce queste opere bisogna che ci sia un po' di attività commissariale, perché se pensiamo di entrare nell'ottica della legge dei lavori pubblici, io vedo Treviso, sono passati ormai 12 anni. No, ma su questa ragione concludo e poi mi taccio sul serio, cioè, oggi i giornali raccontano appunto l'idea del Presidente Conte di affidarsi ad un gruppo di super manager, di 6 super manager per poter gestire tutta la partita appunto del recovery, cioè, lei ritiene questa una centralizzazione eccessiva della figura del Presidente del Consiglio? Io penso che, almeno il Veneto non è così, ma anche gli altri colleghi, noi non soffriamo di complessi di inferiorità rispetto al governo. Ci sono questi miliardi di euro, a noi interessa che la spesa sia equamente distribuita e valorizzata in base alle missioni, cioè quello che di buono si può fare in questo paese, da nord a sud, che non ci siano sperequazioni nella distribuzione territoriali. Terzo aspetto fondamentale, che non si traduca in prebende o diciamo investimenti inutili, perché questo è l'ultimo grande treno che passa per questo paese. 209 miliardi sono più di una finanziaria, dei quali fra l'altro 80 miliardi sono gratis, sì, certo, per tradurla in maniera potabile, cioè ce li danno cash. Adesso abbiamo visto di questi 6 esperti, di tutta questa architettura eccetera. Le regioni potrebbero essere sicuramente giocare un ruolo centrale su questa partita. Comunque staremo a vedere. Cioè, noi abbiamo messo nero su bianco, certo, non eravamo obbligati, ecco che sia chiaro, noi non eravamo obbligati, noi questo è un lavoro fatto volontariamente, tanto per dire guarda che poi tu non mi venga a dire che non avevamo progetti, che non sapevamo. Da Veneti come al solito, no? Peraltro era pronto quanto? A luglio forse? Sì. Sì. Io l'ho visto la prima volta forse a luglio. Sì, bravo. Allora, andiamo con le domande, poi dottor Rosi e dopo Nicolussi, Fois e l'assessore Bottacin alla fine. Allora, buongiorno. Buongiorno. Io devo porre una domanda che arriva dalla categoria dei baristi che lavorano dentro i centri commerciali. Loro ci chiedono, nel momento in cui i centri commerciali devono stare chiusi, dobbiamo stare chiusi anche noi, il che significherebbe che per noi proprio sotto le feste dovremo stare chiusi da 7-8 dicembre, legati ai sabati e domenica, quindi 4 giorni consecutivi, e poi il 24 dicembre e il 31, giorni prefestivi, dobbiamo stare chiusi anche noi che lavoriamo dentro i centri commerciali? Sì. Se non c'è somministrazione di alimenti, giusto? Però non ho capito, i baristi? Sì, ci scrivono i baristi, dicono noi lavoriamo dentro i centri commerciali. Dobbiamo stare chiusi anche noi come i centri commerciali oppure... Dicevo, se non c'è somministrazione di alimenti va fatta una verifica in base alla tipologia dell'attività. Possiamo fare una FAQ, o meglio facciamo un approfondimento, perché il quesito potrebbe salvare l'economia di molte famiglie. Lo facciamo un quesito. Perfetto. Nel senso che l'alimentare è previsto come aperto nel centro commerciale chiuso. Sì. Qua c'è da capire se riusciamo a farli classificare come erogatori di servizi alimentari, di cibo, insomma. Esatto. Allora aspettiamo. Facciamo la FAQ. Ok. Poi ho delle domande tecniche. Prego. Mi rivolgo al Presidente Zaia perché probabilmente, avendo parlato col Ministro Speranza, vi hanno dato dei dettagli in più. Allora, per quanto riguarda il vaccino, volevo capire se le case produttrici vi hanno dato una scadenza dell'immunità legata al vaccino e se quando parlano di una efficacia al 90% significa che, come spiegano alcuni virologi, se anche io sono vaccinato e mi prendo comunque il Covid, essendo un coronavirus dovrebbe comportarsi come l'influenza e quindi se anche me lo prendo in forma meno grave perché sono stata vaccinata. Queste sono due cose fondamentali naturalmente nella campagna vaccinale. Per cui partirei con queste domande, se naturalmente Presidente lei ha avuto ragguagli tecnici in questo senso. No.
Bisogna che vi organizzo un incontro con la dottoressa Russo su questi temi. Di certo noi abbiamo già anticipato che provvediamo alla vaccinazione anche di chi si è malato. Questo sì. Questo sì. Averlo saputo, c'era il professor Palù stamattina, potevo averlo invitato in conferenza. Ma se ce lo fate sapere oggi pomeriggio non sarebbe male. Sì, sì. E poi invece le altre cose... Se lasci a Carlo e poi ti facciamo... Sì, Grazie. sì, certo. Le altre due cose sono cose più organizzative. Sì. Allora, volevo capire se anche il Veneto, come il Lazio per esempio, che ne ha comprati 80, anche il Veneto ha dovuto comprare altri frigo per la conservazione dello Pfizer. Ecco, quanti ne abbiamo comprati noi? No, non te lo so dire, ma abbiamo provveduto. 6 o meno 80. 6 a meno 80 ne abbiamo comprati. Una decina, insomma, a meno 80. Le ha comprate l'azienda Zero. Ok. E l'altra cosa... C'è una notizia da quale abbiamo parlato forse 20 giorni fa ancora. Allora mi è sfuggita. No, tranquilla. L'altra cosa importante, dice adesso il Ministero nel piano natalizio, chiamiamolo così per far capire a tutti, per evitare le solite fughe dei furbi, è stato dato mandato alle prefetture in coordinamento, in raccordo, come dicono loro, alle regioni, di istituire tutta una serie di controlli di, tra virgolette, check-in o posti di blocco ai caselli autostradali, nelle stazioni, negli aeroporti, per evitare che la gente si sposti. Ma noi nessuno ci ha contattato. Voi avete, appunto. Mai sentito nessuno. Quindi le regioni non sono coinvolte, le prefetture vanno per conto loro. No, nel senso che noi non abbiamo organi di polizia per fare i controlli, ma anche a prescindere da questo non siamo stati coinvolti su questo tema. Okay. Cioè il tema dei controlli è un tema... penso venga gestito direttamente dal Ministero degli Interni. Perché è un tema pressante e purtroppo non se ne vedono molti. Ok, grazie. Prego. Fois. Buongiorno Presidente. Buongiorno. Dunque, io mi devo ricollegare a un'osservazione che ha fatto lei proprio all'inizio di questo punto stampa, perché continuano ad arrivarci segnalazioni che anche oggi ci sono parecchi assembramenti, soprattutto fuori dai negozi di grande distribuzione, media e grande distribuzione, quelli che erano stati riaperti con l'ultima ordinanza il sabato. A questo punto, visto che comunque c'è una parte di popolazione che rimane insensibile agli appelli al buonsenso, è possibile che la Regione torni sulle sue scelte? Ma c'è una che la Regione torna sulle sue scelte. Siamo davanti a un DPCM, Fois, abbiamo detto adesso vediamo questi giorni cosa accade. Cioè, certo è che se dovessimo ancora mettere mano ad ordinanze per continuare ad intervenire sugli assembramenti, vuol dire che qualcosa non funziona. Vuol dire che forse c'è una parte di popolazione che non ha capito quali siano le condizioni nelle quali ci troviamo ad operare. Io lo considero un fallimento, no? Cioè, voi pensate a dover dire delle persone con un'ordinanza non fare quella cosa perché ti fa male. Cioè, guardate, cioè, poi capite, allora fai l'ordinanza, sono tutti che dicono che in virtù dell'ordinanza muoiono di mancati incassi, di danni, i lavoratori vengono licenziati. Non la fai, ti dicono che comunque si infettano. La verità è che il cittadino deve evitare gli assembramenti. Il cittadino deve evitare gli assembramenti. Perché guardate, cioè, diciamola fino in fondo, cioè, c'è qualcuno di voi, magari mi rispondete anche di sì, che si metterebbe in coda per entrare in un grande magazzino, dite tutti di no. Allora c'è invece chi è disposto a farlo, che pensa che non sia un problema. Cioè, vedrete, probabilmente con gli appelli inascoltati miei, ma a livello nazionale da parte di tutti, che avremo i magazzini pieni, i grandi magazzini pieni, avremo negozi che tracimeranno di persone che devono fare i regali, gli acquisti, eccetera. Cosa volete che vi dica? Questo è. Cioè, adesso siamo in un contesto nel quale rivendichiamo sempre la libertà, la democrazia, il rispetto delle libertà individuali, il senso civico, il senso del bene comune. Questo è il risultato. C'è un altro appello di un telespettatore che ci ha scritto, ci ha telefonato anche stamattina, tra l'altro è molto, molto agitato per quello che gli è successo e voleva segnalare il suo caso anche perché magari non capiti ad altre persone. Si tratta di un disabile, un paraplegico che abita con la moglie e la figlia. La moglie e la figlia sono risultate positivi al Covid.
Lui ha cercato di farsi trasferire in qualche struttura perché non è autosufficiente, quindi deve essere assistito dalla moglie 24 ore su 24. Purtroppo non c'è stato verso e adesso è positivo anche lui. E voleva appunto portare il suo caso alla sua attenzione, anche Presidente. No, ma il caso è gravissimo. Mi piacerebbe sapere che strutture ha contattato. Gliele dico dopo in privato. Se è passato Come? tramite il distretto Appunto, no. oppure si è fatto un invio diretto perché... Ha parlato sia col medico di base che poi ha chiamato il centralino dell'azienda sanitaria. Vabbè, ma al centralino qualcuno avrà risposto? Dice che sostanzialmente gli hanno detto che doveva rimanere dove era. Vabbè, verificheremo anche questo. Cioè voi capite che se qua non siamo comunità e non ci diamo tutti una mano, è inevitabile che poi va a finire male, no? Perché c'è giustamente il disabile che si positivizza perché nessuno risponde, il bimbo che non ha risposte, magari che a scuola va con altri compagni di classe positivi perché magari c'è qualcuno che arriva tardi a fare i tamponi di verifica, insomma tutte queste robe qua. Ma capite che queste cioè, il mondo cammina sulle gambe degli uomini e delle donne. Faccio un esempio, a me a volte capita che spesso ci scrivono, ma sono andato in ospedale e quel signore mi ha trattato male. Ma tu non puoi dire che la sanità non funziona. Pensa che probabilmente quel giorno tu hai trovato un maleducato, una persona con la giornata storta. Capite che il vero tema è che noi come persone facciamo la differenza nel servizio. Ci vuole il buon senso, il senso civico, la disponibilità e spesso non si trova. Grazie. Prigioni. Buongiorno a tutti, buongiorno Ciao. Presidente. Alla luce anche delle sue dichiarazioni all'inizio, che io trovo insomma, molto, molto amare, sta andando peggio delle previsioni rispetto all'algoritmo? No, allora sta andando peggio. L'algoritmo ci dice che se continuiamo con gli assembramenti in questa maniera, di certo non andrà meglio. Semplice, cioè, guardate, è la cosa che più lascia l'amaro in bocca, che sembra quasi che, lo dicevo prima, che la zona gialla adesso sia diventato un problema. Sembra quasi che essere in ordine con le carte sia un problema. Non ci preoccupiamo di questo, ci preoccupiamo del fatto che molti cittadini, magari sono gli stessi leoni da tastiera che scrivono tutto il giorno, poi sono in fila davanti al grande magazzino, sta lì a spintonarsi per entrare, cioè questo è il vero tema. Il virus c'è, infatti positivi li troviamo, ne abbiamo trovati 3.100 anche nelle ultime 24 ore, poi il dottor Rosi vi darà anche le percentuali in base ai positivi di quanti finiscono in terapia intensiva e quanti hanno la fortuna di uscire vivi dalla terapia intensiva. E quindi chissà che qualcuno si faccia un'idea di che cos'è sto virus. Grazie. Prego. Io non avrei a Nicolussi, poi passiamo al dottor Rosi e poi l'assessore Bottaccini che vi dà il resoconto sulla calamità. Al volo, volevo chiedere se poi siete riusciti ad avere un quadro dell'occupazione dei Covid hotel. C'è l'assessore che sta seguendo. Sì, no, l'ingegner Fattori ha raccolto un po' rispetto alle esigenze delle singole USL e penso che settimana prossima abbiamo un quadro completo, però vi dico già insomma, che c'è un'incidenza minima in Veneto, quindi non c'è una richiesta molto alta. Alcune USL hanno un po' di richiesta e stiamo organizzando il tutto, ma poca roba insomma. Risposta è poca roba. E lascio la parola al dottor Rosi anche al posto. Prego. Grazie. Solo temporaneamente il posto. No, guarda, già libero, è il suo Ronny. Grazie, io volevo darvi gli ultimi numeri gli ultimi numeri sulle terapie intensive, ma soprattutto dare una lettura di questi numeri, perché dietro ci sono dei significati e soprattutto noi parliamo di letti occupati, ma su quei letti ci sono delle persone. E quindi vorremmo anche spiegarvi bene cosa succede a queste persone. Allora, da una settimana a questa parte noi abbiamo un'occupazione sostanzialmente stabile dei posti letto di terapia intensiva, quindi vuol dire che oscillano giornalmente
dai 330 ai 340 letti occupati da pazienti affetti da Covid. Questo però non vuol dire che siano terminati gli accessi, perché questo numero di letti rimane occupato a questo livello, con un numero di pazienti tra i 20 e i 25 al giorno che entrano in terapia intensiva. Questo vuol dire che per questi pazienti che entrano ce ne sono grosso modo altrettanti che escono. E quindi la situazione è tutt'altro che tranquilla, perché un afflusso di 25 pazienti al giorno è un afflusso critico. Voi sapete che per attivare questi posti abbiamo dovuto ridurre una parte delle attività di elezione, il personale ovviamente è chiamato a uno sforzo enorme per gestire questi pazienti che richiedono tutta una serie di accorgimenti che rendono il lavoro molto più gravoso, quindi non è come gestire un semplice paziente dopo un intervento chirurgico. Sono pazienti molto complessi che richiedono un grande impegno assistenziale. Ma soprattutto quello che ormai ci è chiaro è che ci sono delle percentuali fisse e in particolare noi sappiamo che ogni 200 persone positive uno finisce in terapia intensiva. E questo è un dato ormai stabile da più di un mese. Quindi se oggi abbiamo avuto 3.600 positivi, vuol dire che di queste 3.600 persone, 14 di loro, entro i prossimi 10 giorni, entreranno in terapia intensiva. Così come circa un centinaio verranno ricoverati in ospedale. Quindi questo è il dato che volevamo far passare. Finire in terapia intensiva è a questa frequenza, non è casuale. Una parte di questi pazienti sviluppa un quadro clinico estremamente grave e finisce in terapia intensiva dove questo quadro clinico non è facilmente trattabile, al punto che in questo momento, nel mese di novembre, la percentuale di pazienti che sopravvive è di poco superiore al 50%. Questo vuol dire che di quei 14, quasi 7 moriranno. Io vi chiedo di leggere questi dati in questo modo, perché questi ci danno il quadro che la gente deve conoscere. Questa è una malattia che in queste persone porta a morte con un'elevata percentuale, che è sempre la stessa. E quello che va anche evidenziato è che questi pazienti rimangono a lungo in terapia intensiva. Vuol dire che i pazienti meno gravi restano 15 giorni e quindi escono comunque con una grave debilitazione. Non è che uno fa un soggiorno in terapia intensiva e poi esce bello come il sole. E che quelli che muoiono spesso ci restano 20 giorni in terapia intensiva. Anche qui sottoposti a trattamenti che sono trattamenti gravosi. Qui il messaggio che il Presidente ci teneva che noi dessimo è proprio questo, una visione dei letti occupati che è una visione di pazienti che entrano, che soffrono e che spesso muoiono. E l'unico modo per ridurre questa percentuale di pazienti è ridurre il numero di positivi. Non c'è nessun'altra ricetta, non c'è una cura, fino a che non ci sarà il vaccino non ci sono misure di prevenzione diverse dal evitare la vicinanza ed usare i dispositivi di protezione che tutti conosciamo. Direi che questo è un po'. Sì, scusate, una cosa che ho dimenticato, fasce d'età, perché anche qui c'è i giovani non muoiono, no, i giovani giovanissimi non muoiono, però oggi metà dei pazienti ha più di 70 anni, l'altra metà ha meno di 70 anni, il che vuol dire che ci sono persone di 60, di 50, di 40 anni ricoverate in terapia intensiva e che la mortalità è vero che è più elevata sopra i 70 anni, ma la mortalità è elevata anche nei cinquantenni e nei sessantenni. Allora, ho visto le mani Moscati, Nicolussi, Pederiva, tutti.
Rimetto in fila io. Moscati? Sì, buongiorno dottore. Mi scusi, noi non possiamo che prendere atto e rimaniamo ovviamente toccati da questi numeri perché chi non lo è. E la domanda è, non bisogna, cioè nella medicina è non bisogna ammalarsi, cioè non bisogna diventare positivi. Allora la domanda è questa, siccome molte persone una volta positivi, scoperto di essere positivi, dicono non so assolutamente come ho fatto a prenderlo il Covid e la domanda è lei sa dare una risposta a questo, che la gente non riesce a capire qual è la vera motivazione? Noi abbiamo parlato di assembramenti, però c'è assembramento e assembramento. Se uno fa la fila e prima c'era la fila fuori dalla farmacia qui, non è che la faccia per sfizio, ovviamente deve andare a prendere dei farmaci. E naturalmente stanno fuori, c'è una coda altrettanto lunga che un centro commerciale, come alle poste, eccetera. In quei casi comunque le persone hanno la mascherina, sono all'aperto, eccetera. Anche questo è pericoloso? No, se c'è la mascherina e c'è la mascherina portata da entrambi, perché la mascherina da sola non dà la garanzia assoluta, quindi entrambi con la mascherina e una distanza di sicurezza, quindi almeno 1 metro, la possibilità di contagio è trascurabile, perché lo vediamo negli ambienti ospedalieri dove noi abbiamo, è vero, un'incidenza di personale sanitario che è positivo, ma è rarissimo che ricostruendo la storia troviamo un contagio avvenuto in ambito lavorativo che non sia legato a un errato uso dei dispositivi di protezione individuale. Quindi questo vuol dire che quelle precauzioni funzionano. Chi dice che non se lo ricorda come ha fatto, probabilmente non è stato così attento a rispettare queste regole. E succede perché li vediamo spesso in giro, persone che magari si fermano a salutare l'amico abbassando la mascherina per parlare meglio, no? Ed è un gesto che magari uno neanche memorizza, perché si ricorda che quel giorno ha trovato l'amica per la strada e hanno fatto 2 chiacchiere e la mascherina parlando si è abbassata. E purtroppo, siccome chi contagia non è riconoscibile, cose che magari possono sembrare sicure sono invece la fonte del contagio. E un'altra cosa, le mascherine. Ora vanno di moda di tutto e di più, insomma, eccetera. Uno crede di avere una mascherina, magari ha uno straccio intorno, cioè c'è una mascherina in particolare e sotto di quella non si può andare per proteggersi. No, beh, è chiaro che le mascherine che usano i sanitari danno una protezione più elevata, cioè le mascherine di tipo chirurgico hanno una protezione più elevata rispetto a quelle di stoffa normale. Comunque però la mascherina abbatte le goccioline che sono la via di contagio principale tra le persone quando si parla, e quindi anche le altre danno una protezione, ripeto, se si sommano i 3 elementi, cioè le 2 mascherine e la distanza. In questo anche una mascherina che non sia una mascherina omologata per un sanitario è comunque in grado di prevenire la trasmissione. Grazie. Nicolussi, Pederiva, Salnaso, Fois. Sarò rapida. Volevo chiederle se potete darci l'aggiornamento sul numero la percentuale dei sanitari che sono attualmente positivi e poi devo rivolgerle questa domanda che è stata fatta presente dai sindacati, se è vero che proprio per la carenza drammatica di personale vanno comunque al lavoro anche i sanitari in quarantena. Allora, il numero dei positivi, diciamo di quelli attualmente positivi, è intorno alle 2000 unità. Questo però sappiamo essere un dato un po' sovrastimato, perché l'uscita dalla negatività viene registrata come ritardo dal sistema di monitoraggio globale, quindi sono sicuramente verso i 2000, ma probabilmente qualcosa di meno. Su tutti sui 56.000? Sì.
E poi? Allora, intanto c'è da dire che questo diventa un problema laddove c'è un cluster, cioè da dove coinvolge più operatori dello stesso reparto. Negli altri reparti è come se ce ne fossero due in ferie, ecco, quindi normalmente se non si crea un fenomeno di cluster l'attività sanitaria non ha forti ripercussioni. Chiaro che poi i numeri possono essere particolarmente alti in alcune strutture. Per quanto riguarda la quarantena, questa non è assolutamente una novità perché c'era già in una circolare di marzo del Ministero che prevede che il contatto stretto, cioè l'operatore sanitario che è contatto stretto di un malato Covid, se portava i DPI non deve fare nulla, cioè non deve stare in quarantena. Se ha avuto un contatto senza dispositivi di protezione individuale, quindi vuol dire in ambito familiare o comunque extralavorativo, se è asintomatico può fare la quarantena lavorando. Questo perché usa appunto i dispositivi di protezione individuale, in questo caso le mascherine FP2, che quindi garantiscono una protezione assoluta dalla trasmissione del virus. Ma non è una novità, è sempre stato così. Grazie, buongiorno dottore. Allora, lei ci diceva che ogni 200 contagiati c'è un ingresso in terapia intensiva. Esatto. Settimana scorsa il presidente Zaia ci diceva 1 ogni 300, vuol dire che sia ancora appunto sensibilmente ridotta la forchetta? No, questo è stabile come numero. Quindi prendiamo questo, ok. E poi le volevo chiedere se ci sono differenze rispetto a primavera nel dato che lei citava di novembre della mortalità intorno al 50% in terapia intensiva. Ci sono delle differenze rispetto ad allora, in più o in meno? Allora, io vi ho dato un dato, come al solito, io vi do delle fotografie, delle istantanee, che non corrispondono al dato globale di come sarà l'incidenza della mortalità della malattia. E quindi noi, tra l'altro, le analisi di mortalità globale non hanno senso, perché l'analisi di mortalità vera va fatta per classi di età e per patologie preesistenti, per capire quanto è il Covid che ha influito sul decesso e quanto invece altre patologie. Quindi la somma di questo è che in questo momento non abbiamo un dato di confronto con il dato di marzo, però la mortalità in terapie intensive a marzo viaggiava comunque intorno al 30-35%, quindi non molto lontana da quella attuale. Salmaso e Fois, scusa. No, vai. No, allora, anch'io volevo capire, Porrosi, un po' di più i numeri, cioè vorrei provare a ricapitolare senza dare poi spunti a Crocco o all'ingegnere Bottacin di rifarsi. Io in questo momento sto pensando che sto lavorando, No, aspettando allora, il mio momento perché abbiamo 3 videoconferenze aperte in contemporanea. Immagino, no, perché dai dati che ci arrivano ogni giorno noi abbiamo 74.958 positivi. Questi sono, di questi, a questi vanno aggiunti poi quanti sono i ricoverati in ospedale? Circa 3.000, perfetto. Esatto. Quindi da questi 3.000 in ospedale ci sono questi 14 che entrano in terapia intensiva e 14 che escono purtroppo per decessi. Però se c'è questo esercito infinito di persone positive, cioè il rapporto che lei ci ha fatto, cosa ci lascia intendere? Cioè queste sono, e vorrei capire qual è il punto di passaggio. Cioè, il mio discorso di gravità della malattia. Il mio discorso deve farvi intendere certo che continua a entrare gente in ospedale, che non c'è una riduzione delle persone che entrano in ospedale, siamo in una fase di sostanziale equilibrio tra quelli che entrano e quelli che escono. Però, siccome entrare in ospedale non è andare a fare una passeggiata, di questi che entrano alcuni non escono vivi dall'ospedale, volendo proprio usare parole crude. Certo. Quindi questa è la fotografia attuale della situazione. Leggere il fatto che i ricoveri non aumentino in termini assoluti, cioè in termini di letti occupati, non vuol dire che non stanno aumentando le persone che vanno in ospedale. Questo è il pericolo di quando si legge un dato che l'occupazione dei letti è stabile, perché sembra che nessuno entri più. Invece non è così. La gente continua a entrare in ospedale e quello che deve essere chiaro è che una percentuale di positivi va per forza in ospedale, il giorno stesso, 2 giorni dopo o 10 giorni dopo.
Questa è la lettura che ci teniamo a dare, perché altrimenti il rischio è che il dato sembri falsamente tranquillizzante. No, nessuno pensava a questo, va bene. No, volevo capire se da questo numero, che è molto importante, di 75.000 positivi, c'è questo trend, secondo lei, quando si potrà esaurire? Quando si ridurranno i positivi. Certo. Il problema è che noi abbiamo assistito in questi ultimi mesi ad un incremento dei positivi, Certo, sì, sì. che continua ad esserci, e si è ridotta la pendenza della curva in cui aumentano, cioè se un mese fa aumentavano in fretta, oggi aumentano meno, cioè se una volta avevamo 4.000, adesso abbiamo 3.000, ma sono sempre in più, Certo. aumentano e di conseguenza vanno anche in ospedale. Fois vi pregherei di andare veramente celermente, perché l'assessore Bottacin con la neve e il maltempo ha aperto un sacco di riunioni operative. È una cosa proprio rapidissima, proprio sulla curva che sta iniziando a rallentare, se c'è qualche motivo particolare, sono state le restrizioni di quest'ultimo periodo, un atteggiamento più avveduto da parte delle persone. Non ho capito. Hai detto continuano a esserci dei positivi, però sono un po' di meno rispetto a qualche periodo. Cioè si è ridotto l'incremento dei positivi. Sicuramente sono le misure che sono state adottate, questo è evidente, e anche una maggiore attenzione da parte della popolazione, cioè non è che qui vogliamo dire che nessuno porta la mascherina, perché se nessuno la portasse sarebbe il cataclisma, e quindi sicuramente è l'effetto delle misure di prevenzione, il fatto che ci sia un incremento minore dei positivi. Io non so se esistano degli studi a riguardo, ma per esempio recarsi, prima parlavamo degli assembramenti all'interno dei negozi o fuori durante le code per poter entrare, se c'è uno studio sull'incidenza, su quanto si possa rischiare a mettersi a fare la coda in uno di questi negozi. No, probabilmente anche ci sono, ma mi sembra che non serva uno studio di incidenza per capire che il virus si trasmette vuol dire che c'è contatto tra le persone. Poi è chiaro che basta un contatto per portare il virus a casa, e poi a casa la diffusione è più facile perché uno non porta la mascherina e quindi lo trasmette ai familiari. Quindi il contatto in ambito pubblico funziona così, cioè basta una persona che ha un contatto al supermercato per poi generare un cluster familiare di 4, 5, 6 persone. Questo è il problema. Io ringrazierei il dottor Rosi, lo lascerei Grazie anche a voi. lui al lavoro, che è tanto, e chiamerei l'assessore Bottacin che ci fa una disamina della situazione meteorologica e del maltempo sul Veneto. Prego, assessore. Allora, intanto buongiorno. Io ho bisogno del vostro aiuto perché noi siamo in una fase di maltempo piuttosto rilevante. L'ARPAV ce l'aveva detto già ieri, ma lo riconferma oggi, che l'evento meteo è particolarmente significativo, e ho bisogno del vostro aiuto per lanciare un appello a evitare gli spostamenti nella giornata di oggi e soprattutto di domani, e in modo particolare nelle zone di montagna. Quindi l'invito è a tutti i turisti di rimanere a casa, oltre che a chi abita a non spostarsi nelle prossime ore. In questo momento, adesso è appena entrato, ma l'ingegnere Soppelsa, che è il direttore della Protezione Civile regionale, ha dato indicazione, a seguito di uno dei vari incontri che abbiamo fatto questa mattina, al prefetto di Belluno di fare un'ordinanza attraverso il comitato operativo di viabilità, che viene presieduto dai prefetti, per evitare l'accesso ai turisti nelle aree a rischio. Questo, oltre che naturalmente aprire il comitato di coordinamento dei soccorsi. Questa indicazione che abbiamo dato è relativa al fatto che oggi abbiamo un rischio valanghe nella parte alta della provincia di Belluno che è forte. Domani avremo il livello massimo, che è il 5, rischio molto forte, che riguarderà soprattutto alcuni comuni, e abbiamo fatto delle verifiche, degli incontri anche con i sindaci stamattina. Già sono state evacuate nella giornata di ieri 5 persone in un comune dell'Agordino,
ma abbiamo un monitoraggio soprattutto in 4 comuni, sono Livina Longo, Rocca Pietore, San Pietro di Cadore, Zoppè di Cadore, in cui il rischio è particolarmente rilevante e potrebbero essere interessate Rocca Pietore e San Pietro di Cadore. Potrebbero esserci ulteriori evacuazioni nelle prossime ore, questo in considerazione del fatto che il rischio valanghe domani appunto assumerà il livello 5, quindi il massimo. Faccio presente che da quando esiste ARPAV c'è stata solo una situazione in cui si è verificato il rischio massimo, mi pare nel 2013. Oltre a questo noi abbiamo delle precipitazioni piovose particolarmente intense, che stanno aumentando anche come quota, nel senso che il limite della neve si sta alzando, come avevo detto nella giornata di ieri, e questo fa incrementare i livelli dei principali corsi d'acqua, ma soprattutto dei corsi d'acqua secondari. Avevamo previsto oltre 200 mm di pioggia nelle prime 24 ore, così è stato, poi magari vi do i dati più precisi, ma è previsto che piova anche nelle prossime 36 ore in maniera copiosa. Quindi, come dicevo ieri, sabato ci saranno eventi intensi, ma domenica pioverà sul bagnato, quindi ci sarà una quantità di pioggia particolarmente rilevante. In questo momento non abbiamo criticità particolarmente rilevanti. Abbiamo delle disalimentazioni di energia elettrica, erano 2400 questa mattina in provincia di Vicenza, in 2 comuni della provincia di Vicenza, e 300 in provincia di Belluno, sono già rientrate a circa 1000 e per il primo pomeriggio Enel conta di ripristinarle tutte. Ovviamente vale quello che dicevo ieri per quanto riguarda i gruppi elettrogeni che sono stati dislocati già nella giornata di ieri l'altro, nei territori montani, proprio per prevenire eventuali blackout. Alle 15 ci sarà la nuova convocazione dell'unità di crisi regionale, a cui parteciperà il sistema di protezione civile e parteciperanno anche i prefetti di Belluno e di Vicenza, perché sono le province più interessate. Come viabilità i passi dolomitici sono chiusi, è chiusa la galleria di Segusino nella strada provinciale 1 della provincia di Belluno e altri tratti minori, ma insomma sostanzialmente sono i passi dolomitici che sono stati chiusi. Allora dicevo, la quantità di pioggia accumulata massima l'abbiamo rilevata a Seren del Grappa ed è stata di 282 mm. Però ripeto, questo alle ore 12 e pioverà ancora per 36 ore. Poi c'è stato al secondo posto, si piazza il Cansiglio, 240 mm, poi Sofranco, località ai più sconosciuti, ma quando piove tanto diventa, di solito è il posto in cui piove di più, questa volta è il terzo posto, per ora 230 mm, poi c'è l'Alpago, Collinde, Stambre, 215 mm, Sant'Antonio del Tortal, 193 mm, Feltre 144 mm. Voi capite che è esattamente la dorsale fra Val Belluna e parte alta della provincia di Treviso, che è esattamente il punto in cui noi avevamo evidenziato ieri la situazione prevista di maggior criticità dal punto di vista della piovosità. Ecco, questa immagine rappresenta con i colori le precipitazioni fino alle ore 12, il colore rosso è dove ci sono state le precipitazioni maggiori e poi verso il giallo si va dove ci sono state le precipitazioni minori, quindi esattamente come avevamo previsto. Continuo a dire esattamente come avevamo previsto perché spesso leggo che vengono sbagliate le previsioni. Abbiamo dei siti che pubblicano previsioni a volte con titoli piuttosto inquietanti e che poi vengono smentiti dai fatti. Io invito tutti a seguire le previsioni meteo che diamo noi, perché le previsioni meteo che diamo noi le diamo anche come allertamento per le amministrazioni comunali, per le prefetture, per la protezione civile, per i vigili del fuoco, quindi sono fatte in maniera particolarmente attenta. Dicevo prima, l'attenzione è massima e allo stato attuale non abbiamo particolari criticità da segnalare rispetto a quello che ho detto, però veramente vi faccio un appello perché stamattina i sindaci erano disperati e mi hanno detto
Cioè, qua siamo in una situazione dove stiamo per evacuare persone e continuano ad arrivare turisti. Allora chiedo un appello alla stampa, fate capire che la situazione che c'è non è una passeggiata, insomma, ci sono dei rischi. Allora, io non voglio evocare nulla, però domani c'è il rischio elevato, valanghe, e c'è stato solo una volta nella storia di ARPAV, quindi ARPAV nasce nel 96, e ne abbiamo più di quasi 25 anni di storia, per cui è una situazione che non è come dire, frequente e normale. I sindaci sono preoccupati, noi lo siamo ancora di più, siamo in costante collegamento con tutti i soggetti che fanno parte del sistema di protezione civile, compreso il suo in 118, adesso è andato via il dottor Rosi, ma anche ieri sera l'ultima telefonata l'abbiamo fatta alle 10 di sera, e quindi questa è la situazione attuale. Chi ha domande, per cortesia? No, la più banale è il microfono. L'invito vostro ai turisti, cioè l'accesso chiuso ai turisti in tutta la provincia di Belluno, in quali comuni in particolare? Forse ci sarà poi l'ordinato del prefetto che lo spiega nei dettagli, se può essere un po' più preciso nella limitazione dell'area geografica sarebbe molto utile, credo. Sì, noi abbiamo dato indicazione, l'ho detto prima, al prefetto di Belluno di limitare l'accesso dei turisti nella provincia di Belluno. A tutta la provincia quindi? Perfetto. E questo perché evidentemente la situazione viene ritenuta di particolare criticità. Ieri l'altro avevamo condiviso il fatto di verificare che i mezzi avessero pneumatici da neve o catene a bordo. Quando dico catene a bordo vuol dire che le forze dell'ordine possono anche fartele montare, perché c'era qualche buon tempone che metteva le catene in tutte le auto che aveva, ogni volta metteva sempre le stesse, invece te le possono far montare per verificare anche se sei in grado di montarle. E infatti ieri quando uno arrivava a Tai di Cadore veniva fermato dalle forze dell'ordine e chi aveva le gomme da neve poteva proseguire, chi non le aveva tornava a casa e veniva sanzionato perché c'è l'obbligo di utilizzare le gomme da neve. Altre domande? Bene, allora possiamo chiudere qua. C'erano Lanzarin, ancora un attimo la Lanzarin. Grazie Assessore, e magari oggi aggiorniamo i colleghi a metà pomeriggio, anzi sul tardo pomeriggio. Assessore, se ti metti al centro, grazie. Buongiorno Assessore, è una domanda di sociale che ci viene segnalata dal gruppo Mamme Venete 2020, in particolare c'è scritto la signora Nadia De Donà a proposito dell'assegno prenatale previsto dalla legge 20 di quest'anno. Questo gruppo lamenta parametri discriminatori a seconda della data di nascita, dal momento che il bonus 1.000 euro, lo semplifico così per il neonato, vale solo per i bimbi che sono nati appunto dal 19 agosto e non per quelli prima. Chiedono se si può rimediare a questa sperequazione. Allora, Grazie. ricordiamo intanto che il bonus natalità ha iniziato appunto nel 2020 perché arriva con l'approvazione in Consiglio regionale della legge quadro sulla famiglia. Dalla legge quadro sulla famiglia sono stati approvati i provvedimenti sono stati approvati ad agosto e quindi l'applicazione è partita da agosto. Io ho visto le mail, abbiamo anche risposto a molte mail, purtroppo quest'anno è andata così, è chiaro che stiamo lavorando perché invece ci sia poi un'applicazione che sia un'applicazione continuativa e quindi per tutti, però il provvedimento è andato in applicazione nel momento in cui sono stati approvati i provvedimenti che prevedevano questa novità, insomma, per il Veneto, perché prima non c'era. Capisco e comprendo, però purtroppo insomma questo è l'arco ma soprattutto l'ambito su cui abbiamo operato. A questo punto io chiuderei e ringrazierei tutti.